bella raga grazie a tutti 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 uno con grazie a tutti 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 Oh! vorrei capire come muotare e rompere la merce ma tu hai mai fatto questa cosa di rompere la merce? ma beh, distruggi la merce, come ti cazzo la faccio distruggi? prima me mi diceva a rubare scorto boh vabbè, non ti faccio niente, solo per i miei amici cammina a tristarmi sta perdendo eh? ah non è niente ho può sparare tu su GTA c'hai da una cosa almeno si ma non è di nulla io prima facevo tanti colpi con con uno era forte mi sono comprato la la casa e la morte la base operativa ce l'hai? no quello la ti fa fare i colpi anche la vabbè è di nulla si lo so però la base operativa ti dà di più tu la cassa di lus lo so lo so con la cassa 2 milioni oh puttola via la polizia vabbè non scappo vedo la nuova eh vi devo capire ancora un po' mi ha rompito il culo non so non lo so però non lo so si mi sbiri che palle ma c'è sopra le montagne che danno ci posso prendere vai sopra le montagne o qui? no perfetto non li vedi che ho uscito rompendo di qua no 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 di qua vai sopra di nuovo non suona il clac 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 non andai verso il respiro a sinistra ah bravo mi che è una roccia stava qua e la faccia muoviti i sbiri ok ok l'abbiamo fatta tipo mi dà pure a me i soldi oh mi invitino il tuo cio ah spa ah capire anche consegnarlo mi invitino il tuo cio come si fa? ma dove è un cio ma dove è un cio? mi posso ne no ma come si va evitarsi? beh entro dove devi andare? dietro oh l'ho trattata business no bro dove metti il segnalino? devo andare veloce a prendere una cosa veloce eh? devo andare per l'elicottero che puoi scendere andare muoviti ok ok c'è un auto più veloce ok io sto dentro aspetto sto massimo di scart ok ok vieni sto fuori sto fuori tu dove stai? ah ti è qua muoviti qua che bello no tu mi devi proteggere dagli altri eh? sopra l'elicottero ok vedi nella sezione quante persone stanno? dodici figa vedi nella minimappa qualcuno sta andando no no nel punto io dove ho messo io a lotta fra business ok uno con i cani uno nessuno vero? si cazzo muoviamoci mi sa tu l'hai tolto comunque sta vicino quasi dico no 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 tantissimo povero no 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 vedi tu una minimappa sei com'o rompo, cazzo sei andato con il camion dentro del camion c'è la bandiera, c'è la bandiera, il camion però tu metterci davanti al camion o all'elicottero sparagli un botto, tu spara subito al guidatore forse da un'altra sta andando non hai sapere l'elicottero o andare veloce una presa di elicottero sta andando forse tu vedi se sta andando, se sta andando, proviamoci non so se ce la faremo, siamo un botto lontano ma che siamo qua, devi fare la nostra business muoviamoci molto tu figa non da è vero qualcuno ma ti hai guadagnato per sta cagata che hai fatto niente come niente eh l'escorto ho rubato questo qua ti da 15.000 anche di più no ieri pomeriggio ho rubato un auto e mi ha dato 10.000 dollari cazzo muoviti dov'è? quanto lontano? eh siamo in vicino no che tipo? è un bordo lontano che tipo e Sì Dove sta? Lo vedi? Un po' lo vedremo Stai da sopra, salvo a quel palazzo della nostra sinistra Figa No, no, vieni, vieni Vabbè, vabbè Non siamo ancora arrivati Non devi sparare a nessuno Se spari, mi ha una c***a Eh, sua sorella Bravo Oh, adesso ti vanno Sen Sì, si vanno Oh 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 Le scarpe mi sembrano infinite Sì Li ricottano Si, ecco, lo dobbiamo prendere Ok Tu sali qui al lato No, no No, no, lì, non lì, non lì Dove? Vai là Oh Oh vabbè Andiamo Andiamo L'inchiatra è l'incuotra deficiente di un elicottero Sai che il buzzer è meglio guidarlo in prima persona? Eh, ho anche gli altri elicotteri più o meno Oh Oh Boringa Mentre lontano Mentre lontano Sì, sì Questo qua ti dà un botto Sta camminando Lo penso che tu l'hai fatto camminando Non lo so, quello è un camion Mi devo mettere davanti e non mi devo rubare Puoi andare dove ci chieda Mi mettermi il bidone a me Vabbè? Oh, ma è qui a Paletto B No, non è a Paletto B Come si stima questa cosa? Ah, no, no, è È oltre il fiume Cazzo Anche in più Andiamo qua Devo messo il punto Qui abita in Trevo Si lo so Qui abita in Trevo Ma sarà ancora Trevo di Gionline? No La casa si Ma si può entrare? No Tu puoi promettere che Ti collaboriamo con i nibi? Cazzo di figlio Si Si Ok, fai saltare il portello Il tuo segno del camion Anche a me E mi chiedeva un po' di cima Io Si Dieci, ce l'ho Allora, aspetta un attimo Mi metto davanti Spara guidatore Tu devi attaccare una cosa Camion, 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 camion Molto Spara No, aspetta, aspetta, aspetta Eh, si Guarda proprio di si Oh M'ha buttato No, bro, bro Risa i sull'elicotter Porca due Mi muoce i civili Ho i civili Ho i civili, se vuoi uffi di puttana Sali Oh, no Sembra che ho compreso d'ecco Bro riesci a stare da sopra, guidatore Ok Ok Oh, io c'ho i raggi Posso anche sparare Allora, rompilo Uccidilo proprio Ma, non sparo Chiedo che valga, tanto Aspetta No, non mi sparo Sì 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 Dov'avere il tempo Di scendere E ripetarci Epa, mano Via Oh, ma va a cagare Sono morto Un civili di merda Oh, mi si è fermato Vieni, vieni Sono morto Arrivo, arrivo Oh, fatto Hai le bomba adesiva? Sì Ehm, mettili la posteriore Qui dietro al camion Fanno saltare E poi mi prendiamo il carico Muoviti Dai Guarda Quanta? Una, una, una Vai Ok, grazie Oh A me, a me, a me Uh, bella Ruba le armi Andiamo, vai Attenzione Aspetta, per mi guidare a me Quindi farei con... A me Ok Sali Porta le armi in punto di consegno Ok Ok Oh, è vicino È vicino, è vicino È vicino È il bel chilometro Vuoi muoverci Oddio, ci sono sparando Aiutami, bro Sono i nemici, quelli normali No, le bombe Non c'è Non c'è Le bombe Se le devo usare Eh, porca Mi se la pulirono subitare Rivedi per i puntini rossi No, è no Sì, sì Ce n'ho due No, grazie, bro Oh Dico io Un camion lo dov'è? No, non c'è Questo sound di merda Grazie, bro Sto in città Non ce l'avevi fatto Ma è anche di tutto Subia Oh, menomine che questa sessione è vuota Cioè, è vuota Nessuno ci fa cazzo quello che stiamo facendo Oh, porca, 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 porca Oddio, questa macchina non è però sterrata Speriamo che adesso non venga con qualche Oh Dai Ma, porca, è l'auto sbita Ucciso Maffangolo No, è messa l'auto sbita come la madonna Non te la consiglio mai di comprarlo Oh Ucciso, affangolo Amatulo Oh, porca Pisi di tornato Vabbè Uh, finalmente GG Let's get it, boys Ma? Un attimo Stavo tu, minchia E' qui dietro E scendi? Vabbè, entro io Un attimo Sì Sì Costegnato armi Due su due Ok, GG Guardate, costegnato Quanti soldi? A me niente n'è andato Oh, nemmeno a me Aspecchiamo l'auto Così andro Così andro Così tra business A me niente un cazzo Vado tutto figlio E ora Andiamo a fuori colpi Ah, forse io mi ricordo che questo qua ci dava i soldi Eh, vabbè, è il colpo da fare Si Sali con me Posso guidarla io? No Cosa, non mi pirata da dintorno Vabbè Vai Vai Ma spai Oh, barna Mi dite i permessi Mi dice questo veicolo Ok, ora si Ok, vai Dove Di fare Tipo quello Non è che in questa sessione sono tutti fermi Oddio Ah, è a casa tua il colpo Si Vabbè, io nel frattempo Non vado di là Vabbè Eh, se qualcuno urla Si Non vado di là